come mi informo? vori moda quando faccio questa roba te lo spiego non ho bisogno di nominarti se solo siamo non c'è bisogno di farlo perché c'è un po' più impegno e fino a via ci ho detto che sei l'unico soggetto che tiene da fantasia e quindi siete i stili perfetti questa rima non mi basti se è carto quattro quarti io ti fotte e non mi basti vai a chiederlo le lasti a batti ok, ok e qui un coglione non c'è stato una volta che io ti ho visto al palazzone man e qui un coglione io ci sono andato di Mario più maco ti vedi tu non spiegato se non fanno capisco questa roba e ti voto mica sono scemo compare già mi voto perché rimane più figli solo giusto almeno no perdita questa rima è solo in vallo tanta litica peggio a cavallo capisco Ooooooooooooooooooooooo! Eeeeeee! Eeeeeee! Eeeeeeeeeeeeeee! Eeeeeeeeeeeeeee! Ma da voi non veniamo alla Vergine? Eeeeeeeeeeeeee! Valle leggele, dai! Vada la messa! Ok? Eeee, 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 eeee... Eeee, eeee, eeee... Eeeeeee... Eeeeeee... Vai, questa è potente. Sembra un monolo. Oh, che senti? Eh, devo prendere. Ah, minchia, avevo le piccole d'occoli. Sì! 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 Ok, minchia, oh, le sto per l'occoli. Cos'è di mai? Vita, andate di fuoco. Vai. Paré. Paré. Oh, oh, oh. Ho vinto la mia. Sì, niente, ecco qua. Cos'è la mia. No, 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 no... Vita, non con gli scorsi. Vita, non c'è cosa? nooo noooo PEG!